5, 4, 3, 2, 1, vai! 5, 50, a rail sinistra piena, 30, sinistra piena, subito a destra piena, 30, sfiora rail, destra piena, per a rail sinistra 4, a rosso diventa 3, no, a rosso diventa 3, no, per accenno sinistro, subito a destra 5, lunga, per al cartello sinistra piena, lunga sconnessa, per, dopo cartello ritardo a destra 5, a rail diventa 4, subito a sinistra 5, subito al cartellino sinistra, 3, tieni, subito a rail, destra 3, no, subito a sinistra 4, a rail destra piena, per sfiora muro, destra 4, tieni, subito a sinistra 3, vai, 3, vai! Per sinistra 4, subito a sinistra 3, subito a sinistra 3, tieni, subito a rail, destra 3, per destra piena, 80, a fine rail, sinistra 4, e attento, subito a freno al cartello, tornante sinistro, per al cartello rovescio, destra 5, per accenno destro, subito a rail, accenno sinistro, tieni, subito a destra 3, subito a rail, sinistra 3, chiude, subito a sinistra 3, a freno, 3, a freno! Per ritardo al secondo rosso, destra 3, destra 3, subito a seno sinistro, tieni, no, subito a seno destro, sinistro, subito a escludi, accenno destro, e destra 4, vai, 30, tornante destro, 30, sinistra 3, subito a rail, accenno destro, subito al blu, ritardo a sinistra, 3, più, 3, più, per accenno sinistro, tieni, e sfiora muro, destra 3, vai, per accenno sinistro, destro, subito a sinistra 4, vai, 4, vai, per sconnesso, al cartellino, sinistra 3, più, per sinistra 3, più, per ritardo a volto, destra 3, chiuderei, 3, chiuderei, subito a sinistra 4, 50, salta, sinistra 4, 4, subito a seno destro, lungo, e dopo muro, a seno destro, tieni, subito a sinistra 5, per sinistra 4, tieni, sconnessa, per destra 3, a freno, 3, a freno, per a rail, a seno destro, e al cartello sinistra 3, 50, stai sinistra, dopo cartello rovescio, destra 3, per sinistra 4, per a rail box, sinistra 3, vai, 50, sfiora cartello, destra 5, per sinistra 5, e attento, stringe, accenno destro, subito, dopo cartello, sinistra 3, apre a rail, per accenno destro, per ritardo a rosso, sinistra 3, più, no, 3, più, no, subito a destra 3, al ponte diventa 2, subito alla casa, destra 2, per destra 4, no, subito a sinistra 3, a rail, no, 30, destra 2, chiude, 2, chiude, per al bianco, sinistra 3, meno, subito a seno destro, tieni, subito a sinistra 3, per a rail, destra 3, meno, meno, chiude, subito a seno destro, subito a sinistra 4, con i tempi, per accenno sinistro, tieni, e subito a rail, destra 2, apre, per accenno destro, tieni, subito, sinistra 3, vai, 30, accenno sinistro, tieni, subito a destra 2, destra 2, per all'albero, sinistra 3, diventa 4, 3, diventa 4, subito a seno destro, sinistro, 30, al cartello destra 4, 30, punta la pianta, frena, tornante sinistro, 50, sfiora a cartello rovescio, destra 4, subito a sinistra, 3, apre, subito a seno sinistro, tieni, e subito a destra 3, meno, chiude, per all'albero, sinistra 2, lunga, tieni, subito a destra 3, più, destra 3, più, subito a sinistra, piena, per accenno sinistro, tieni, subito a destra 3, diventa 2, vai, per accenno sinistro, destro, e frena, sinistra 3, apre, 3, apre, per accenno sinistro, tieni, subito a destra 2, chiude, subito a sinistra 4, vai, per accenno destra sinistro, a rosso, diventa 3, lunga, 3, lunga, a rosso, per sinistra 4, per all'albero, destra 2, chiude, chiude, 2, chiude, chiude, per sinistra 3, subito a destra 2, subito a sinistra 4, a rosso, diventa 3, per destra 2, subito a sinistra 4, vai, specchio, per accenno destro, doppio, per frena, alla legna, sinistra 3, meno, apre, 3, meno, apre, per accenno destro, sinistro, tieni, e frena al ponte, destra 2, chiude, subito a sinistra, piena, subito a destra, tieni, per sinistra 4, meno, vai, per destra 4, tieni, no, e frena, sinistra 3, diventa 5, vai, 3, diventa 5, vai, 30, a rail, destra 2, subito, sinistra piena, per accenno destro, tieni, no, per sinistra 3, diventa 4, lunga, vai, per destra 3, più, tieni, 3, più, tieni, subito, sinistra 4, e frena il cartello rovescio, destra 2, per dosso scende, sinistra 3, meno, meno, subito, destra 4, diventa 3, taglia, per alla casa, sinistra 3, per sinistra 3, sconnessa, per ritardo al muro, destra 3, per sinistra, 3, meno, 3, meno, subito, destra 3, no, subito, sinistra 4, subito, accenno destro, per al muro, destra, 3, meno, vai, 3, meno, vai, 30, a rail, sinistra 4, secca, per accenno destro, tieni, subito, sinistra 4, per al cartello, sinistra 3, meno, 30, destra 4, subito, destra 4, sconnessa, e attento, frena la stradina, tornante destro, 30, tornante, sinistra, 30, inversione destra, per sinistra 4, subito, accenno sinistro, tieni, subito, destra 3, subito, frena, sinistra 2, a rail, vai, 30, al muro, destra 2, subito, destra 4, subito, a rail, sinistra 4, 30, alla casa, stringe, sinistra, 3, lunga, per a rail, sinistra 4, subito, accenno destro, e alla pianta, ritarda, sinistra 4, diventa 3, subito, destra 3, subito, sinistra 4, per frena, sconnessa, salta, destra 2, chiude, per accenno destro, tieni, subito, accenno sinistro, e a fine rail, sinistra 4, no, subito, alla rete, ritarda, sinistra 3, più, subito, accenno sinistro, sporco, subito, ritarda, attento, tornante destro, sporco, scivola, occhio, eh, subito, accenno sinistro, destra, rail, subito, sinistra piena, 30, tanto, per a rail, ritarda, sinistra 4, sconnessa, per sinistra piena, sconnessa, e attento, frena destra, 2, gira, no, 2, gira, no, per sinistra, 3, apre molto, subito, accenno sinistro, per accenno destro, subito, accenno sinistro, tieni, no, subito, destra, 3, no, per sinistra, 3, lunga, lunga, tieni, subito, subito, destra, 4, no, per allo spiazzo, destra, 2, chiude, no, sporca, 2, chiude, no, sporca, subito, sinistra, 4, diventa, 3, tieni, no, subito, destra, 3, vai, 30, all'albero, sinistra, 3, più, subito, destra, 3, no, subito, sinistra, 3, sconcone, diventa, 2, chiude, no, 2, chiude, no, subito, accenno sinistro, destra, sinistro, no, destra, 3, vai, no, per accenno sinistro, subito, destra, 3, no, subito, sinistra, 3, tieni, e subito, tornante destro, lungo, no, per sinistra, 4, e attento, frena, tornante sinistro, apre, no, per accenno destro, tieni, subito, sinistra, 3, meno, no, subito, destra, 4, per ritardo, destra, 4, per dopo cartello, sinistra, 4, lungo, no, per accenno sinistro, destra, no, e sfiora cartello, destra, piena, per destra, 4, no, subito, al cartello, sinistra, 4, no, subito, accenno destro, 4, subito, sinistra, 4, tieni, subito, destra, 3, destra, 3, per dosso, destra, 5, no, subito, rail, sinistra, 4, no, subito, destra, 4, subito, sinistra, 4, tieni, no, e attento, frena, rail, destra, 2, chiude, subito, sinistra, 3, tieni, 3, tieni, no, per destra, 2, sale, subito, sinistra, 3, no, subito, destra, 3, più, più, per agli alberi, sinistra, 3, più, subito, destra, 3, sconnessa, no, subito, ritardo, sinistra, 3, apre, lunga, vai, per dosso, sinistra, piena, salta, subito, sinistra, piena, no, per ritardo, destra, 5, no, 5, no, per alle piante, sinistra, 4, subito, salta, destra, 4, salta, destra, 4, subito, all'albero, sinistra, 3, più, apre, no, per al rail, destra, 3, più, subito, acceno, destro, taglia, subito, sinistra, piena, subito, in cartello, acceno, destro, subito, ritardo, sinistra, 4, dopo, bianco, diventa, 3, no, subito, destra, piena, no, destra, piena, no, 30, abini, destra, 2, sporca, no, subito, sinistra, piena, sconnessa, 30, accenno, destro, fine, finita, 3, più,